Ed eccoci al sentiero di Strecchi, il percorso che si apre sulla tua sinistra alla fine del sentiero Antica Sentina. Da dove arriva il nome Strecchi? All'alba del Novecento, il territorio della Sentina, circa 180 ettari, era suddiviso in due distinte proprietà, la cui linea di confine era segnata proprio dal sentiero di Strecchi. La porzione a nord era di proprietà dei marchesi laureati di Porto d'Ascoli, a sud, invece, il territorio era in mano ai marchesi Sgariglia di Ascoli Piceno. Al centro della Sentina sorge la Torre sul Porto, simbolo storico della riserva. All'interno abitavano due famiglie, la famiglia Cameli, soprannominata Novi, e la famiglia Cipolloni, detta Strecchi, che coltivava le terre adiacenti la torre. Il sentiero di Strecchi abbraccia due ecosistemi differenti, l'area retrodunale e dunale. Qui crescono rare specie arboree e floreali scomparse negli anni 70 e poi reintrodotte. Alla fine del sentiero raggiungi la spiaggia. Qui puoi osservare le piante degli ambienti sabbiosi.